Fallire Salute Salute Cucinare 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 Importante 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 Obbedire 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 Tu Opinione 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 Galeggiante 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 Eccellente Saltare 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 Fallire Fallire Salute Salute Cucinare Cucinare Importante Importante Obbedire Obbedire Tu Tu Opinione Galleggiante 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 Eccellente Eccellente Saltare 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 Luminosa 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 Costoso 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 Inventare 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 Preferito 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 Intelligente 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 affortunato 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 violento violento i soldi i soldi i soldi luminosa luminosa costoso costoso inventare inventare preferito preferito forte forte intelligente intelligente selvaggio selvaggio fortunato fortunato violento violento i soldi i soldi i soldi i soldi durante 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 macchina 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 impiegato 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 rallegrare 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 cuore rosa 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 impressionare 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 tredici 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 solitario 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 macchina impiegato impiegato rallegrare rallegrare roccia roccia cuore cuore rosa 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 solitario marcatore marcatore lezione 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 suggerire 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato serrovia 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 bene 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 telescopio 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 capo rettangolo biblioteca biblioteca marcatore lezione lezione suggerire suggerire cartone animato ferrovia ferrovia bene bene telescopio telescopio biblioteca sicuro sicuro friggere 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 impostato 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 ascolta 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 isola a buon mercato a buon mercato a buon mercato Isola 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 Segreto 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 Pericoloso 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 Scuotere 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 Taglio di capelli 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 Sicuro Friggere Friggere Impostato Impostato Ascolta Ascolta A buon mercato A buon mercato Isola Isola Segreto Segreto Pericoloso Pericoloso Scuotere Scuotere Taglio di capelli Taglio di capelli Costruzione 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 Rapporto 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 Incontro Incontro Unite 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 Invitare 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 Conservare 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 Uovo Uovo Mentre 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 Maestro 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 Costruzione Costruzione Rapporto Rapporto Incontro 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 Mite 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 Qui Qui Invitare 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 Conservare Mite Conservare Mite Uovo Mite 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 Corte Mite Mite Orgoglioso. Giallo. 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 Biglietto. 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 Pasto. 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 Pasto Traffico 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 Onesto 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 Simbolo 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 Scusa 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 Tigre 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 Esempio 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 Giallo Giallo Biglietto Biglietto Pasto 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 Traffico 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 Onesto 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 Un effetto Simbolo Scusa Un effetto Un effetto Un effetto Esempio Tigre Esempio Febbre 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 Percento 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 Giù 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 Evento Sopra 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 Mettere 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 Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nato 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 Cerchio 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 Ape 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 Percento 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 Mettere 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 Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Pecicolo Ape Ape Nebbioso Nebioso Nebbioso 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 Fretta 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 Bisogno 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 Freddo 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 Accadere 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 Piangere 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 Aquilone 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 Ricorda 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 Morbido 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 Città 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 Nebbioso Nebbioso Amore Città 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 Bisogno BISOGNO FREDDO FREDDO ACCADERE ACCADERE PIANGERE PIANGERE ACQUILONE ACQUILONE RICORDA RICORDA MORBIDO MORBIDO CITTÀ CITTÀ FA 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 INFORMAZIONE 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 Caldo. Chiesa. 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 Perdere. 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 Modificare. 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 Nascondere. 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 Plastica. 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 Fumo. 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 Caccia. Fa. Fa. Informazione. Informazione. Caldo. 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 Chiesa. Chiesa. Perdere. Perdere. Modificare. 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 Nascondere. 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 Fumo Caccia Caccia Pecchino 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 Madre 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 Ghiglio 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 Luce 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 Benvenuto Benvenuto Tavola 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 Pilota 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 Dai un'occhiata Un altro Un altro Un altro Un altro Come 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 Tacchino Tavola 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 Luce. Benvenuto. Benvenuto. Tavola. Tavola. Pilota. Pilota. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Un altro. Un altro. Come. Come. Ventoso. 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 Tenere. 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 Salvare. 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 Giocare. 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 Collegare. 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 Itinerario. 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 Dritto. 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 Debole. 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 Obiettivo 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Ventoso Ventoso Tenere Tenere Salvare Salvare Giocare Giocare Collegare Collegare Itinerario Itinerario Dritto Dritto Debole Debole Obiettivo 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 Al di fuori Al di fuori Vero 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 Perchè Scienziato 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 Scorta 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 Rifiuto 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 Strada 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 Pianeta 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 Uomo d'affari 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 scienziato scorta rifiuto rifiuto classe classe strada strada coda coda pianeta pianeta uomo d'affari uomo d'affari regina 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 clic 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 angelo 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 stasera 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 animale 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 promemoria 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 Banana Banana Miele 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 Museo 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 Grande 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 Regina Regina Click Click Angelo Angelo Stasera Stasera Animale Animale Promemoria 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 Banana Miele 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 Museo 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 Grande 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 Ambiente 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 Me stessa Me stessa me stessa me stessa io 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 mostrare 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 dimenticare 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 signore pochi pochi sembrare importa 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 insetto insetto ambiente ambiente me stessa io io mostrare mostrare dimenticare dimenticare signore signore pochi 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 insetto insetto scoprire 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 elettrico elettrico nuovo nuovo nulla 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 riciclare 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 Cameriere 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 Perdere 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 Rumore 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 Difficile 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 Solido Solino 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 Scoprire Scoprire Elettrico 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 Nuovo Nuovo Nulla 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 Riciclare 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 Cameriere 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 Perdere Perdere Rumore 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 Difficile Difficile Solido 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 Lungo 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 Nessuno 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 Senza Raccogliere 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 Luci del sole Ricco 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 Negozio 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 Bottegaio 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 Vacanza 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 Drago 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 Lungo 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 Nessuno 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 Senza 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 Unione Raccogliere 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 Sui Lungo Trago Flore Valente Sc� everyone Blu ricco negozio bottegaio vacanza drago differenza differenza lento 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 inquinare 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 programma lontano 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 bello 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 salutare attività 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 passaggio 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 qualche volta qualche volta qualche volta differenza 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 lento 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 inquinare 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 lontano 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 soleggiato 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 lontano essenzia mais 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 mai mais ma notte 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 Nome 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Sito web Sito web Sito web Sito web Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Noi noi ragionare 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 soleggiato soleggiato sopravvivenza sopravvivenza mais mais notte notte nome nome essere d'accordo essere d'accordo sito web sito web centro commerciale centro commerciale noi noi ragionare ragionare quartiere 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 genere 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 appena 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 forbici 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 amico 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 scienze scienza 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 sciare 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 Grazie Volontario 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 Per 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 Quartiere Quartiere Genere Genere Appena Appena Forbici Forbici Amico Amico Scienza Scienza Sciare Sciare Grazie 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 Volontario Volontario Per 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 Attraverso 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 proprio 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 Dio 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 avere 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 scegliere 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 sapone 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 artista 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 nebbia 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 vincere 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 Sinistra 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 Attraverso Attraverso Proprio Proprio Dio Dio Avere Avere Scegliere Scegliere Sapone Sapone Artista Artista Nebbia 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 Vincere Vincere Sinistra Sinistra Cielo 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 Totale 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 Cane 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 Natura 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 Ragazzo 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 la neve storico punto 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 povero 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 pieno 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 cielo totale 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 ragazzo ragazzo la neve la neve storico storico punto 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 povero povero pieno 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 par cadere par cadere par cadere posto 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 chiaro chiaro cavallo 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 buio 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 autista autista riga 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 martes presto experts presto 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 qualità che culturano Far cadere Far cadere Posto Posto Chiaro Chiaro Cavallo Buio Buio Autista Autista Riga Riga Passporto Passporto Presto Presto Riso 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 Mossa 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 Personaggio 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 Cura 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 Vestito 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 Maschio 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 Semplice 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 Diventare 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 Fratello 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 Ciao Riso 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 Cura Cura Vestito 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 Diventare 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 Fratello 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 scivolare fortuna passato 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 terra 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 fuoco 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 strano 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 moglie moglie bianca bianca calendario calendario posta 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 scivolare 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 fortuna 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 passato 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 terra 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 di colare fuoco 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 Bianca. Calendario. Calendario. Posta. Posta. Già. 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 Venire. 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 Bloccare. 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 Metà. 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 Angolo. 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 Sussurro. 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 Alimentazione. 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 Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Mnuvoloso. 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 E. Mnuvoloso. E. Metà Angolo Angolo Sussurro Sussurro Alimentazione Attività commerciale Nuvoloso E E Protetario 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 studia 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 comunicare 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 veicolo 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 generalmente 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 pagare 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 popolare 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 sentire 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 avanti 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 bere bere proprietario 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 studia studia comunicare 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 veicolo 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 generalmente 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 pagare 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 sentire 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 avanti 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 bere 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 poesia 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 ciclo avvocato avvocato dramma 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 mezzo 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 temperatura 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 savola favola vedere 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 parete parete bruciare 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 poesia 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 ciclo ciclo avvocato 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 Temperatura Favola Favola Vedere Vedere Parete Parete Bruciare Bruciare Ingegnere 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 Gettare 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 Secchio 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 Casco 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 Combattente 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 Giro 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 Elemosinare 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 Altro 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 Diligente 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 Aereo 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 Secchio Secchio Casco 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 Combattente Combattente Aereo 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 Diligente. Aereo. Aereo. Tutti. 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 Simpatico. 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 Parco. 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 Taglia. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Space Shuttle. Space Shuttle. Space Shuttle. Space Shuttle. Divertente. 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 Medicina. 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 Posare. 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 mattina tutti simpatico parco taglia il giro space shuttle space shuttle divertente divertente medicina medicina posare posare mattina mattina tomba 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 lieto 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 viaggio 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 significare ordine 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 squillare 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 asciutto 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 a partire dal a partire dal a partire a partire a partire dal servizio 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 viaggio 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 significare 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 ordine ordine squillare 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 asciutto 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 permettere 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 a partire dal a partire dal servizio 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 torta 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 davanti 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 buco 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 Palla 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 Straniero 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 Intelligente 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 Spingere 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 Manifesto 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 Messaggio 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 Prestare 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 Torta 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 Davanti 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 Buco Buco Palla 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 Spingere Manifesto Manifesto Messaggio Messaggio Prestare Prestare Corridore Orecchio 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 Elettronico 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 Catturare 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 Raggiungere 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 Introdurre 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 FAMOSO LUNA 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 NEVOSO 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 NUBE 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 CORRIDORE CORRIDORE ORECCHIO ORECCHIO ELETRONICO ELETRONICO CATTURARE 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 RAGIUNGERE RAGIUNGERE INTRODURRE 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 FAMOSO FAMOSO LUNA LUNA isation LUNA LUNA non come domanda domanda dentista futuro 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 nel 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 mercato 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 la minestra la minestra la minestra marrone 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 costruire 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 vendere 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 come Come Domanda Domanda Dentista Dentista Futuro Futuro Nel Nel Mercato Mercato La minestra La minestra Marrone Marrone Costruire Costruire Vendere Vendere Combattimento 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 Ritorno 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 Ancora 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 Insieme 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 Gamba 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 Pianta Pianta Direttore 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 Presto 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 Consiliare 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 Lato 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 Combattimento Combattimento Ritorno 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 Ancora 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 Insieme Insieme Gamba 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 Pianta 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 Direttore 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 Presto Presto Consiliare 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 Lato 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 Ciotola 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 Sottrarre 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 Rispetto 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 Hanke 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 Attore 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 Astuccio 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 Sicurezza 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 Giocattolo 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 Cartolina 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 Piovoso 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 sottrarre rispetto anche attore attore astuccio astuccio sicurezza sicurezza giocattolo giocattolo cartolina cartolina piovoso piovoso immaginare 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 dipingere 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 inviare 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 rilassare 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 Soldato Ufficio Ufficio Assonnato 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 Credere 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 Banca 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 Spazio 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 Immaginare Immaginare Dipingere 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 Inviare Inviare Rilassare Rilassare Soldato Soldato Ufficio Ufficio Assonnato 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 Credere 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 Banca Banca Spazio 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 Principale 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 Speciale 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 indiano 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 veloce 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 esame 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 a a a a a capitale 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 fresco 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 albero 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 presidente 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 principale principale speciale speciale indiano indiano veloce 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 esame esame a a a capitale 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 fresco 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 albero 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 presidente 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 cercare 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 che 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 cola coraggioso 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 essere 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 grafico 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 ridere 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 partire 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico danno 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 fatto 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 cercare Cercare Che cola Che cola Coraggioso Coraggioso Essere Essere Grafico Grafico Ridere Ridere Partire Partire Tempo meteorologico Tempo meteorologico Danno Danno Fatto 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 Grazie.